Di Camillo Sbarbaro A volte quando penso alla mia vita A volte quando penso alla mia vita, la qual ritorna sempre sui suoi passi e come il dì e la notte si ripete nei suoi disgusti e nei suoi desideri, o quando la mia triste sazietà incontra il desiderio che vocifera al canto della strada e mi si affaccia l'immagine alla mente d'una scala che saliamo e scendiamo senza tregua come ragazzi in qualche gioco sciocco, una chiaroveggenza nuova allarga sulla vita i miei occhi, tal che parmi di vederla com'è la prima volta. Vedo allora che nulla nella vita è buono e nulla è triste, ma che tutto è da accettare nello stesso modo, e penso che convenga rassegnarsi che tutto è guaglia la necessità. Ma poiché in quel momento è così chiara la mia vista che divarcare il cerchio nel quale la necessità ci chiude più non mi illudo, e poiché anche sento che accettar così tutto non potrei, la tenerezza per la mia sorella e l'ingordo possesso della femmina su dal cuore mi sboccia un improvviso sincero desiderio di morire.